necessariamente e liberamente la chiamata di nostro Signore Gesù Cristo. Ecco il testo del tuo impegno. Sono un peccatore riconosciuto, ho accettato con tutto il cuore la salvezza offerta a me, dalle misericordie del Dio vivente. Confesso pubblicamente la mia fede in Dio, mio Padre Celeste, con cui sono riconciliato in Gesù Cristo come mio Salvatore, nel Spirito Santo come mia giudia, ora e per sempre con il suo aiuto. Affermo la mia determinazione ad amare, ad servire, ad adorare l'unico vero Dio e a obbedirgli. Sono convinto della verità degli insegnamenti dell'organizzazione PH. Credo che i santi scritti siano la parola del Dio vivente. Credo che Gesù Cristo sia il Figlio di Dio. Credo che la salvezza e il perdono siano offerti a tutti i peccatori che si pentono e si fidano di Gesù Salvatore e i meriti della sua vita e la sua morte. Credo i peccatori perdonati rivestano la grazia di Dio, di amare e di servire Dio e di fare bene agli altri. Credo che quelli sono salvati possano esserlo, santificato e custodito dal potere dello Spirito Santo che illumina tutti gli uomini. Credo nell'immortalità degli anni. Credo che tutti gli umani saranno giudicati dopo la morte. Credo che i giusti vivranno in cielo e che i malvagi saranno banditi per sempre dalla presenza di Dio. Credo che l'organizzazione PA sia stata ispirata da Dio. Credo che sia sostenuta e diretta da Lui. Di conseguenza prometta con l'aiuto di Dio di essere un vero membro sincero del Dio vivente e di Dio organizzazione PH fino alla mia morte. Impegno, rinuncio al male in tutte le sue forme, rinuncio al mondo, al suo piacere, alle sue religioni e alle usanze colpevoli. Dichiaro la mia piena determinazione di mostrarmi un membro degno nel suo nome di Gesù Cristo, ovunque in tutte le città, nonostante tutto ciò che potrei dover fare e soffrire. Dichiaro che mi asterrò dall'uso dei feticci, di tutte le pratiche e credenze superficiose di consultare immagini e che mi adero in ogni momento alle pratiche cristiane. Mi impegno a non fumare il canapa e ad estermi la quasi droghe do naso. Mi asterrò da qualsiasi lunga base e profana. Mi asterrò da qualsiasi forma di umiltà. Dichiaro che dirò sempre la verità, che non parteciperò a nessuna facilità, inganno o disonestà, che rispetterò fedelmente i miei obblighi nei confronti del mio dottore di lavoro e di coloro che potrei assumere, che sarò rispettoso delle leggi del paese, che assolverò fedelmente ai miei doveri verso la mia famiglia e gli altri, che non farò mia alcuno danno fisico o morale, nessun giovane o vecchio, su cui ho diritti, che proteggerò da ogni male e pericolo, nella misura in cui posso servire e promuovere il loro essere presente e la salvezza eterna. Dichiara che avrò alcuna preoccupazione di sacrifici pagati per organizzazione PH e guardare dove vado. Dichiara che mi obbedire agli ordini legittimi del mio rappresentante legale della PH organizzazione. Mi impegno di essere un esempio di fedeltà ai suoi principi. Lavorerò il più possibile al progresso delle sue opere, contribuendo all'ampiezza dei miei mezzi e del mio tempo, in particolare pagando regolarmente i miei debiti. Proverò a prevenire danni al lavoro all'influenza dell'organizzazione PH. Chiamo a testimoniare tutte le persone presenti qua dove faccio questi impegni. Firmo questo atto di impegno per conto mio e volontà.
Libera penso che l'amore di Gesù che è morto in salvarmi, chiamarmi che la consacrazione della mia vita al suo servizio per la salvezza del mondo. Voglio essere onorato come sincera ora membro del PH, dell'organizzazione al servizio di Gesù Cristo Salvatore. Firma, così sia, così sia, così sia.